Ehi, Scoop, sediamo dandoci le spalle, così non avremo delle brutte sorprese. Ok, reghi. Ora sarei curioso di vedere come farà quel pesce con le zanne a spaventarci, giusto, amico? Pesce con le ranne! Ma c'è d'erba, Nessie è all'interno della baia, ripeto, il mostro è nella baia. Assicura la fune, Del, io vado dall'altra parte. Buona fortuna, amico! Eh, com'è bello andare in barche in mezzo al lago. Shaggy, Scooby, ragazzi, mi sentite? Qui Shaggy, forte e chiaro chi parla? Sono Velma, ascoltatemi, siete proprio sulla cresta. Accidenti, grazie per il complimento. Ehi, Scooby, a Velma, dice che siamo proprio sulla cresta dell'onda. No, Shaggy, ascolta lui, è esattamente al di sotto di voi. Ho sempre pensato che fare da esca fosse al di sotto delle nostre capacità. Anch'io, anch'io. Aspetta, Velma, Scooby vuole farti un salutino. Passamelo. Rau, relma. Scooby, ascolta, siete finiti con la barca sulla testa di Nessie. Velma, ti comunico che abbiamo trovato il mostro. Niente paura, ragazzi, rinforzi in arrivo. Hai sentito, Scoob? Vieni di forte! Dove siamo finiti stavolta? Dalla vegetazione sembrerebbe una giungla. Però è un bellissimo posto. Oh, altro che. Questa foresta è cento volte meglio dell'antica Roma. Eh, Scooby? Oh, cavolo! Questa è una giungla, sì, ma preistoria. Ritiro quello che ho detto prima. Roma è incantevole in questo periodo dell'anno. Ehi, guardate laggiù. Ehi, guardate laggiù. Eh, guardate laggiù. Pensavate di esservi liberati di me, ma era soltanto un'illusione. Oh, griffio! Sta cavallicando un tirannosauro! Andiamo in mezzo a quegli alberi. A questo lato riusciranno a seguirci. Adesso me lo ricordo. Lo spettro del dinosauro! Lo spettro del dinosauro! Molto interessante. Somiglia in qualche modo a un appalacchiosauro. Solo che è fosforescente e non è estinto. Non è vero, non è vero! Allora, non è vero! Nessun lucertolone fa del male ai miei amici. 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 Scooby-Rex! Evviva! Ha trovato gli Scooby Snacks! No! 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 No!